teso posso riposare. Oh, sei tu, so ciò che può mio brama e voglio adorare te. Come c'è l'acqua al mare, solo te sei tu, so ciò che cuore mio brama e voglio adorare te. Su prendo posso Dio stesso posa se tu so ciò che può mio brama e voglio adorare te. Inchiniamo i nostri capi. Padre Celeste, ti ringraziamo oggi per questo privilegio che abbiamo ancora di inchinare i nostri capi per adorarti e ascoltare la tua parola, Padre. Abbiamo sempre lasciato l'atmosfera nelle tue mani. Padre, prendi ancora controllo di ogni cosa, parla ai nostri cuori, dateci gioia, lascia, Padre, che possiamo saltare come Malachia 4 te l'ha promesso, Padre. Possa tu benedire i miei fratelli e le mie sorelle mentre siamo radunati qui, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Prenderemo nel libro di Daniele, capitolo 7, versetto 13. Oggi leggeremo un po' nelle scritture. Daniele, capitolo 7, leggiamo dal versetto 13. Io guardavo nelle visioni notturne ed ecco venire sulle nuvole del cielo uno simile a un figlio d'uomo. Egli giunge fino al veiardo e fu fatto avvicinare a lui. Gli furono dati dominio, gloria e regno, perché le genti di ogni popolo, nazione e lingua lo servissero. Il suo dominio è un dominio eterno che non passerà, e il suo regno è un regno che non sarà distrutto. Prendiamo nel libro di Matteo. Voglio leggere un po' nel libro di Matteo. Dunque, Matteo capitolo 27, leggiamo dal versetto 45. No, leggiamo Matteo capitolo 28, poi il resto, capitolo 28, leggiamo dal primo versetto. Dopo il sabato, verso l'alba del primo giorno della settimana, Maria Maddalena e l'altra Maria andarono a vedere il sepolcro. Ed ecco si fece un gran terremoto, perché un angelo del Signore sceso dal cielo si accostò, rotolò la pietra e vi sedette sopra. Il suo aspetto era come di folgore e la sua veste bianca come neve, e per lo spavento che ne ebbero, le guardie tremarono e rimasero come morte. Ma l'angelo si rivolse alle donne e disse:
voi non temete, perché io so che cercate Gesù che è stato crocifisso. Egli non è qui perché è risuscitato come aveva detto. Venite a vedere il luogo dove giaceva e andate presto a dire ai suoi discepoli, egli è risuscitato dai morti. Ed ecco, vi precede in Galilea, là lo vedrete. Ecco, ve l'ho detto. Amen. Non c'è mai stato un giorno come in questo per me. Non c'è mai stato un giorno come questo che vedo, non c'è mai stata una luce che brilla così chiara questo giorno. Questo giorno glorioso, poiché Cristo rivela se stesso. Amen. E aperto i miei occhi ed ora io vedo la sua parola in me oggi diventa realtà in questo giorno, glorioso. Che Dio vi benedica. Parliamo un po' della risurrezione. Lo legheremo al nostro soggetto di che stiamo parlando. Il nostro soggetto è parleremo un po' della risurrezione e cercheremo di collegarlo con il nostro soggetto, il sovrano mondiale, perché noi sappiamo che è il mondo, la terra sulla quale noi viviamo oggi, sta attraversando i dolori di parto, perché noi sappiamo che la terra deve dare nascita a una nuova terra, a una nuova civilizzazione, a una nuova economia, a un nuovo modo di andare avanti. Fin qui abbiamo vissuto nel regno dell'uomo, nel tempo dell'uomo, nella stagione dei uomini. Ma ora il regno è passato perché, come l'abbiamo letto una volta nel libro d'Apocalisse, quando la settima tromba è suonata, che lo possiamo riprendere la settima tromba, gli anziani, quando la settima tromba è suonata, che cosa hanno detto? Hanno detto che il regno di questo mondo è passato, Apocalisse 11, versetto 15, dice: poi il settimo angelo suonò la tromba e nel cielo si alzarono voci potenti che dicevano: il regno del mondo è passato al nostro Signore e al suo Cristo, ed egli regnerà nei secoli dei secoli. E andando avanti, nel versetto 17, ti ringraziamo, Signore Dio Onnipotente, che sei e che eri,
perché hai preso in mano il tuo grande potere e hai stabilito il tuo regno. Dunque, quando la settima tromba è suonata, perché abbiamo capito che c'erano 7 trombe che devono suonare, e William Branham ci ha detto che le 7 trombe che sono nel libro d'Apocalisse hanno suonato per richiamare Israele nella sua patria, per adempiere i 3 anni e mezzo, cioè 42 mesi di Apocalisse 11. E William Branham ci dirà, e l'abbiamo sempre letto nella Bibbia, in Apocalisse 10, che quando l'angelo potente aveva messo un piede sulla terra e un piede sul mare e ha gridato come un leone, non ha gridato come un agnello, ma ha gridato come un leone. E sappiamo che il leone è il re. E William Branham dirà che quando egli grida come il leone, vuole dire che siamo alla fine di ogni cosa, è il re che è ritornato. E quando egli ha gridato come un leone, le 7 tuoni hanno fatto udire le loro voci. E le 7 tuoni hanno detto qualcosa che Giovanni voleva scrivere, ma è stato detto a Giovanni di non scrivere, ma che alla voce del settimo angelo il mistero di Dio sarà rivelato e non ci sarà più tempo. E abbiamo detto che quando l'angelo ha detto che non ci sarà più tempo, William Branham ce l'ha spiegato che non è il tempo del calendario o dell'orologio che usiamo per andare a lavorare o il calendario umano. William Branham ci ha detto che il tempo di cui si sta parlando qui sono le 7 epoche della Chiesa e le 70 settimane di Daniele. Dunque, quando voi vedete e se voi credete che l'Apocalisse 10 è adempiuto, dovete credere che le epoche della Chiesa sono finite e anche le 70 settimane di Daniele sono finite. Dunque Israele non ha più tempo, è finito per Israele e Israele è diventato come il mondo, come tutti noi, come tutte le nazioni. È per questo che là, quando guardate quello che sta succedendo là, non c'è più niente là, è la distruzione completa. È la distruzione completa per finire a distruggere ogni cosa. Ma torniamo al nostro discorso. Dunque noi sappiamo che quando la settima tromba fu suonata, gli anziani hanno detto il regno del mondo, il regno del mondo è passato. Dunque c'è stato un passaggio, non è più il governo dell'uomo e vi ho sempre attirato la vostra attenzione su Mosè e Faraone. Faraone governava l'Egitto finché Mosè ha messo i piedi in Egitto. Quando Mosè è ritornato con la potenza dello Spirito Santo, quando ha ricevuto la commissione e che è ritornato in Egitto, il regno del Faraone era finito. Non era più Faraone che comandava l'Egitto, ma era Mosè ora che è diventato il sovrano dell'Egitto, perché l'Egitto viveva secondo quello che Mosè voleva. Se Mosè decreta che domani nessuno uscirà di casa, nessuno uscirà. Se domani Mosè dice che nessuno poteva muoversi, che ci sarà oscurità per 3 giorni, il faraone non poteva fare niente. E oggi il mondo, il comando del mondo non è più nell'uomo, nelle mani dell'uomo, non è più l'uomo che decide, non è più l'uomo che decide qualsiasi cosa. Vedete degli attori. William Branham dirà che tutti sono attori. E gli attori oggi sono sul campo. Ma oggi voglio attirare la vostra attenzione su qualcosa sul quale voi avete sentito parlare, l'abbiamo detto tante volte, ma solo per rammentarvi alcune cose che sicuramente ci aiuteranno per andare avanti. E per questo che ho preso il testo della risurrezione di Gesù, il contesto è qui e ho detto leggiamo questo testo per rammentare alcune cose. Voi sapete che più di 2000 anni fa, in Galilea, a Gerusalemme, Gesù è stato ucciso alla croce del Calvario. E Gesù è la parola. E la parola è stata arrestata, è stata presa e i predicatori dell'epoca hanno arrestato Gesù. Dovete notare che sono i predicatori che hanno arrestato Gesù e l'hanno portato al governatore,
i pastori, i predicatori hanno preso la parola e l'hanno dato nelle mani dei predicatori, della politica, affinché la politica possa uccidere la parola. E leggiamo un po' qualcosa qui, voglio leggere un po', ma Gesù non è rimasto per sempre nella tomba, voglio leggere un po', sopportatemi per la lettura oggi, nella Bibbia prendiamo Matteo capitolo 27, leggiamo un po' la parola di Dio e poi aggiungeremo il contesto profetico su queste cose qua. È scritto nella parola: chi legge è benedetto e coloro che ascolteranno o ascoltano pure sono benedetti. Matteo 27, leggiamo da versetto 45. Dall'ora sesta si fece tenebre su tutto il paese, dunque da mezzogiorno in poi c'è stato tenebre su tutto il paese, fino all'ora nona, fino alle ore 15. E verso l'ora nona Gesù gridò a gran voce: Eli, Eli, lama sabachthani. Ciò significa, cioè, Dio mio, perché mi hai abbandonato? Dunque Gesù ha gridato: Eli, Eli, lama sabachthani. E significa: Dio mio, perché mi hai abbandonato? Alcuni dei presenti, udito ciò, dicevano: costui chiama Elia. Ha chiamato realmente Elia? Perché Elia significa Dio. Alcuni dei presenti, udito ciò, dicevano: costui chiama Elia. E subito uno di loro corse a prendere una spugna e, inzuppatala di aceto, la pose in cima a una canna e gli diede da bere. Ma gli altri dicevano: lascia, vediamo se Elia viene a salvarlo. La parola è stata presa, la parola è stata crocifissa, è stata messa alla croce, è stata lasciata nelle mani dei pagani, della politica. Sono i figli di Dio, perché Giovanni ci ha detto che Egli è venuto dai suoi e i suoi l'hanno rigettato. Egli è venuto da coloro che lo devono accogliere, ma quelli là l'hanno rigettato. E quando l'hanno rigettato, l'hanno portato, l'hanno dato nelle mani della politica. Come oggi i religiosi hanno lasciato tutto nelle mani della politica, perché è la politica che fa le leggi oggi contro la parola di Dio. Come ve l'ho raccontato una volta, che il ministro francese, che era una volta dell'interno, ha detto: se la parola deve rispettare le leggi della Repubblica. In Canada hanno votato le leggi che i predicatori non devono più predicare contro l'omosessualità. Se voi predicate contro l'omosessualità vi arrestano. Tutte quelle leggi. Ok. E qualcuno ha detto: lasciamo per vedere se Elia verrà a salvarlo. Se vediamo se Elia verrà a salvarlo. Se voi siete lettori del messaggio dell'ora e che voi leggete la festa delle trombe, William Branham ci ha detto che lo Spirito Santo è stato legato. Vediamo un po' se lo trovo, ve lo leggo qui, nell'opuscolo La festa delle trombe. Nell'opuscolo La festa delle trombe sono delle cose che vengono, che non avevo preparato, ma è sempre bello andare a prendere la parola. Nell'opuscolo La festa delle trombe, lo sto prendendo sul mio telefonino, nella festa delle trombe, William Branham dirà che lo Spirito Santo è stato legato per 2000 anni vediamo un po'. William Branham dice qui: vediamo un po' se
Branham dice, aspetta che lo prendo, che Dio mi aiuta a trovarlo. Branham dice qui, nella festa delle trombe, paragrafo 207, mentre questo gruppo qua giù ne ha 2000 legati al fiume Eufrate ed è stato legato per 2000 anni, anche quella chiesa ha legato lo Spirito Santo per quasi 2000 anni, sotto il martirio, laggiù e sotto le epoche della chiesa. È stato legato, cioè lo Spirito Santo è stato legato non al fiume Eufrate, ma alla porta dei credi e dei dogmi, tanto che lo Spirito Santo non può operare nella Chiesa a causa dei sistemi fatti dall'uomo. William Branham dice, è stato legato, lo Spirito Santo è stato legato non al fiume Eufrate, lo Spirito Santo è stato legato non al fiume Eufrate, ma alla porta dei credi. Vedete, la prima venuta sono stati i credi e le tradizioni dei padri che hanno fatto sì che Gesù, la parola, non ha potuto trovare posto nella gente. E oggi è la stessa cosa. I credi, le tradizioni dei padri e i sistemi che abbiamo messo, che hanno fatto sì che la parola non riesce a entrare nella gente. Abbiamo posto delle barriere, delle tradizioni, dei dogmi, in modo che un fratello che ha una rivelazione ha paura di parlare, il mio pastore non lo vede. No, il pastore non è sovrano, è lo Spirito Santo che è sovrano. E vi ho detto tante volte che William Branham ha detto che se Dio ti dà una rivelazione e che tu aspetta la conferma di un uomo o del tuo pastore prima di farti avanti per crederla, Dio ti dimentica. Branham dice qui, lo Spirito Santo è stato legato non al fiume Eufrate, ma alla porta dei credi e dei dogmi, tanto che lo Spirito Santo non può operare nella Chiesa a causa dei sistemi fatti dall'uomo, ma essa sarà liberata, essa ritornerà. Ecco cosa ha detto la Bibbia. E quei due si incontrano l'un l'altro sul campo di battaglia. Quando lo Spirito Santo è liberata, anche Satana e i due, e la Chiesa e lo Spirito Santo si affronteranno sul campo di battaglia. E Branham va avanti. E quei due si incontrano l'un l'altro sui campi di battaglia. Di nuovo, Lucifero e Micaele, come nel principio, sono stati legati per quasi 2000 anni. Quasi 2000 anni. Lo Spirito Santo è stato legato con i credi e i dogmi e non possiamo più muoverci. La gente non riesce più. Anche oggi abbiamo un sistema che impedisce. Se un fratello ha una rivelazione, che lo crede, che va avanti. Non c'è bisogno dall'accordo del pastore, no. Perché quando Pietro o Paolo ha detto, quando Paolo ha incontrato la colonna di fuoco, non è andato, tanto Paolo lo scrive, quello che vi scrivo non l'ho ricevuto da un uomo. È stata rivelata direttamente, tanto quando Gesù ha posto la domanda, ma per voi chi siete? Chi sono io? Pietro ha detto, tu sei figlio di Dio che deve venire nel mondo. E Gesù gli ha detto, non sono carne e sangue, non io stesso che te l'ha rivelato, ma il Padre. Dunque è il Padre stesso che lui ha rivelato, è il dominio di Dio, dello Spirito Santo. Dunque oggi le tradizioni, voi dovete fare questo, il pastore deve fare questo, dovete fare questo, tutto questo impedisce alla gente di andare avanti. Dunque lo Spirito Santo è stato legato e quando Gesù è stato legato alla croce,
crocifisso alla croce, che cosa è successo? Ha detto Eli, Eli, lama sabachthani. E qualcuno ha detto lasciamo per vedere se Elia verrà a salvarlo, se Elia verrà a toglierlo dalle nostre mani. E per tutti i 2000 anni la parola è stata nelle mani delle chiese, dai predicatori, e ognuno ha potuto stabilire le sue regole. Wesley ha detto, per avere la vita eterna dovete essere santificata, dovete venire qui per pregare sulle banche, dovete fare tutte queste cose. I metodisti hanno avuto un metodo per adorare Dio. I pentecostali sono venuti e hanno detto se possiamo parlare in lingua, a posto. Ognuno ha stabilito le regole. E quando William Branham aveva incontrato i pentecostali per la prima volta, che cosa gli hanno detto? Hai già parlato in lingua? Branham dice, non ne so niente. Allora non è lo Spirito Santo. Vai lì nella stanza e cerca lo Spirito Santo. Dunque, finché tu non hai parlato in lingua, tu non hai lo Spirito Santo. Ma quando la parola è stata liberata, quando Elia è venuta per togliere, per liberare la parola, sapete che Elia è venuto veramente, Malachia 4, è Elia, perché quando la parola è stata alla croce ha chiesto aiuto a Elia. Eli, la Masha Bastariano ha detto, lasciamo, vediamo se Elia verrà a salvarlo. Elia è venuto a salvarlo dalle mani dei predicatori, l'ha tirato fuori dalle mani delle denominazioni, l'ha tirato dalle mani dei metodisti, dei luterani, dei pentecostali, dei presbiteriani, e ha detto, non è il simbolo del vero, il segno dello Spirito Santo non è parlare lingua. E lì ha stabilito le cose. Ha detto, Gesù non ha mai detto che il parlare in lingua, che quando voi riceverete lo Spirito Santo dovete parlare lingua. Gesù non l'ha mai detto. Gesù ha detto, quando voi ricevete lo Spirito Santo, Egli vi condurrà nella verità. Dunque, ecco, e Branham dice qui, lo Spirito Santo è stato legato per 2000 anni. E quando lo Spirito Santo è stato liberato, ora ci sarà un confronto tra lo Spirito Santo e i dogmi. Ci sarà una battaglia e siamo in quella battaglia oggi. È una battaglia terribile, è un campo di battaglia terribile, là dove non ci fa, là dove non c'è da fare, come si dice, regalo a nessuno. E leggiamo, alcuni dei presenti udito ciò dicevano, costui chiama Elia. E subito uno di loro corse a prendere una spugna e inzuppatala di aceto, la pose in cima a una canna e gli diede da bere. Ma gli altri dicevano, lascia, vediamo se Elia viene a salvarlo. Elia è venuto, l'ha salvato oggi. Elia ha preso la parola delle mani delle chiese. Tutte quelle cose qua, Elia l'ha preso, e per questo che, se voi vedete qui, voglio leggere qualcosa che ho messo qui oggi. William Branham dice qualcosa qui, ha detto, qual è il ruolo del settimo angelo? Ha detto, ora l'apertura dei 7 sigilli, che è stato dato dallo Spirito Santo, i 7 sigilli dovevano far conoscere solo quello che era stato lasciato fuori nelle dispensazioni prima di noi. Ci sono tante cose che sono state lasciate fuori. E allora che cosa ha fatto? Se voi mi seguite correttamente, lo Spirito Santo è stato legato. E William Branham dice come è stato legato. Lo voglio rileggere prima che andiamo avanti. È stato legato non al fiume Efrate, ma alla porta dei credi e dei dogmi. Ci sono troppi dogmi, fratelli. Tanto che lo Spirito Santo non può operare nella Chiesa a causa dei sistemi fatti dall'uomo. Quando Gesù era venuto, oh Gesù tu non lavi le mani, oh Gesù tu non hai lavato i piedi, i tuoi discepoli mandano senza lavare i piedi. Gesù ha detto, ma tutto questo sono nelle tradizioni dei padri. O una donna
che perde sangue non doveva venire nell'assemblea dei santi, ma quando la donna che perdeva il sangue ha visto Gesù, è andato a toccare Gesù. Cioè, le cose sono cambiate, le tradizioni bisogna toglierle. Branham dice, lo Spirito Santo non può, tanto che lo Spirito Santo non può operare nella Chiesa a causa dei sistemi fatti dall'uomo. Essa ritornerà, come ha detto la Bibbia, e quei due, cioè Satana, Lucifero e la parola, si incontreranno di nuovo per la grande battaglia, la battaglia finale. Ha detto, alcuni dei presenti udito ciò dicevano, costui chiama Elia, ma gli altri dicevano, lascia, vediamo se Elia viene a salvarlo. E Gesù, avendo di nuovo gridato con gran voce, rese lo spirito. Ed ecco la cortina del Tempio si schiacciò. La cortina del Tempio si è schiacciata, cioè il velo che separava il luogo santissimo, dove il sovrano sacrificatore doveva andare là dietro per portare il sangue. Quello velo si è schiacciato, si è aperto davanti a tutti. Tutti. Il mistero che i sacrificatori nascondevano là dietro, il tempo di quello è passato. E per questo che chi guarda il terzo tempio oggi che deve costruire Benjamin Netanyahu sta dicendo, sta andando contro la scrittura, perché non c'è più niente là, perché il tempio ha cambiato forma. Il tempio, da Giovanni Battista, il tempio non è più 4 muri, ma il tempio è diventato un uomo. Il velo fu schiacciato. Ora possiamo vedere Dio chiaramente. Ed ecco la cortina del Tempio si squarciò in due, da cima a fondo. La Bibbia è stato chiaro, è stato schiacciato da cima a fondo. Non era l'opera di un uomo, è stato lo Spirito Santo stesso che ha schiacciato, l'ha strappato in due, da cima al fondo. Ma che cosa hanno fatto i predicatori? Hanno preso l'ago e il filo per cucirlo di nuovo. Ma ormai sappiamo che là, lo spirito che è lì è uscito. Non c'è più Giova, non è più là. E per questo che quando è arrivato l'imperatore romano Tito, è andato là, gli ebrei sono entrati là per pregare Dio. Dio non è più lì. Pregavano un Dio che non è più lì. È per questo che Branham ha detto bisogna identificare il luogo d'adorazione. Loro andavano sempre nel Tempio, ma quel Tempio non è più il luogo dove Dio abitava, ha cambiato già il suo luogo. Ed ecco la cortina del Tempio si squarciò in due, da cima a fondo, la terra tremò, le rocce si schiantarono, le tombe si aprirono. Quando Gesù moriva, le tombe si sono aperte. E molti corpi dei santi che dormivano risuscitarono. Le tombe si sono aperte, ma non fisicamente, perché se andate a Gerusalemme oggi, c'hanno ancora le tombe di Giacobbe, le tombe di Sara, le tombe di Rebecca, le tombe di Davide. Tutte le tombe sono ancora lì fisicamente. È un'apertura spirituale. Perché Paolo, se leggete il discorso di Pietro, Pietro diceva agli ebrei, ma la tomba di Davide è ancora in mezzo a noi. Pietro lo diceva nel libro degli Atti degli Apostoli. Dunque, quando la Bibbia ha detto che le tombe si aprirono, non era fisicamente, era un linguaggio spirituale. E oggi, dopo che i sigilli sono aperti, abbiamo capito che le tombe non sono le tombe del cimitero, ma Branham ha detto che le tombe hanno cambiato forma. Le tombe che abbiamo oggi, ve l'ho detto tante volte, le tombe del cimitero servono per l'igiene pubblico. Perché se la puzza del corpo umano poteva essere sulla strada, lo lasceremo sulle strade. Ma come per l'igiene pubblica, che cosa fanno? Le andiamo a mettere là affinché non puzza sulle strade. Ma oggi le tombe sono diventate le chiese, l'ha detto il vostro profeta.
Dunque la tomba pure ha cambiato forma. Sono le chiese. Leggiamo ancora un po'. Versetto 57. Fattosi sera, venne un uomo ricco di Arimatea, chiamato Giuseppe, il quale era diventato anche lui discepolo di Gesù. Questi, presentatosi a Pilato, chiese il corpo di Gesù. Ha chiesto il corpo di Gesù. Oh, sapete che il corpo di Gesù è la sposa, vero? Il corpo di Gesù è la sposa. Non andate a cercare lontano. Quando si parla del corpo di Gesù, guardate i fratelli. Il corpo di Gesù, la sposa. Ora questi presentato chiese il corpo di Gesù. Allora Pilato comandò che il corpo gli fosse dato. Giuseppe prese il corpo, lo avvolge in un lenzuolo pulito, bianco, l'ha avvolto perché era il modo di seppellire. Ha avvolto il corpo in un lenzuolo e lo depose nella propria tomba nuova, perché Esaia aveva detto che egli avrà la sua sepoltura in mezzo ai ricchi. E Giuseppe d'Arimatea era un uomo ricco che aveva una tomba bella, scavato nella roccia. E lo depose nella propria tomba nuova che aveva fatto scavare nella roccia. Poi, dopo aver rotolato una grande pietra contro l'apertura del sepolcro, se ne andò. Maria Maddalena e l'altra Maria erano lì, sedute di fronte allo sepolcro. L'ha messo nella tomba e ha rotolato la cosa sopra. Fu prima messo nel lenzuolo. Ho detto che vi ricorderò alcune cose sul quale abbiamo già parlato tante volte. La sposa, il corpo fu avvolto in un lenzuolo bianco e fu messo nella tomba e hanno arrotolato la pietra sopra. E lui se n'è andato. Ma qualcosa è successo dopo che lui è andato via. I predicatori dell'epoca, l'indomani, che era il giorno successivo alla preparazione, i capi dei sacerdoti e i farisei si riunirono da Pilato dicendo: Signore, ci siamo ricordati. Dunque seguivano le sue prediche. Avevano il nastro delle predicazioni di Gesù a casa e l'ascoltavano bene. Ascoltavano bene. Sapete che quando Satana va in chiesa ascolta bene le prediche? Perché vedete bene quei spiriti, cioè siamo noi oggi che non ascoltiamo niente. Quando Gesù è arrivato a Gadara ed ha incontrato il passo di Gadara e ha detto: tu come ti chiami? Ha detto: io mi chiamo Legione. E che cosa gli hanno detto quei spiriti? Tu sei venuto prima del tempo. Dunque quegli spiriti conoscevano che c'è un tempo. Ha detto: ma come me sei venuto prima del tempo? Sono i figli di Dio che non riescono a vedere il tempo. Non riescono a vedere il tempo. William Branham ha detto: Dio ha scritto 3 Bibbie. La prima Bibbia l'ha scritto là sopra, lo zodiaco. La prima venuta con la Vergine e la seconda venuta nel tempo del leone. E questo Branham dice: la prima venuta è la Vergine, la seconda venuta egli viene come il leone della tribù di Giuda. Come i fratelli non lo vogliono credere questo, Branham ha detto la piramide. Branham ha detto nella piramide, Branham ha detto nello zodiaco, leggetelo, e nell'opuscolo l'adozione. William Branham dice nello zodiaco, ora siamo al tempo del leone. Cioè egli è venuto come re. Ha detto abbiamo attraversato, sapete che nello zodiaco ci sono 12 segni. Ha detto la prima venuta è la Vergine e abbiamo attraversato tutti gli altri segni. Abbiamo attraversato l'epoca del cancro, che è l'epoca di Laodicea, perché l'epoca di Laodicea è l'epoca del cancro. E Branham ha detto ora siamo nell'epoca del leone, cioè abbiamo già passato l'epoca di Laodicea. Tutto questo è negli opuscoli. E Satana lo sa. Satana lui ascolta.
Perché la Bibbia dice, voi credete che Dio esiste, anche Satana lo crede e trema. Satana conosce le stagioni, conosce il piano di Dio, ma i figli di Dio non vogliono capire la cosa. E William Branham dice, posso vedere come Satana era seduto in mezzo ai farisei per contrastare la parola. William Branham dice, nello zodiaco siamo all'epoca del leone, cioè abbiamo già passato l'epoca del cancro, che è l'epoca di Laodicea, e siamo all'epoca del leone. E Branham ha detto, nella piramide siamo alla vetta. E Branham ha detto, nella Bibbia, ha detto, e poi la Bibbia che abbiamo nelle mani qui, che leggiamo ogni giorno, William Branham ha detto, siamo a Apocalisse 22. Non siamo più Apocalisse 4. Non siamo più Apocalisse 10. Non siamo più Apocalisse 13. William Branham ha detto, siamo a Apocalisse 22. Cioè abbiamo terminato la Bibbia. Tutta la Bibbia è stata adempiuta. Ma i fratelli non la vogliono credere, stanno aspettando, come i farisei, che oggi stanno aspettando il Messia. E alcuni fratelli stanno aspettando il Messia come con gli ebrei che stanno aspettando il Messia. Allora hanno rinnegato il loro profeta. E notate che da Kades Barnea che i figli di Israele hanno rigettato Mosè. Hanno detto non possiamo. Dunque, l'indomani che era il giorno, sono a Matteo 27, versetto 62. L'indomani che era il giorno successivo alla preparazione, i capi dei sacerdoti e i farisei si riunirono da Pilato, i capi sacerdoti, i predicatori, i farisei, gli attori. La parola fariseo significa attori. Sono gli attori dell'epoca. E oggi ne abbiamo pieni di attori sul campo. Hanno il nastro a casa e lo hanno ascoltato. Ascoltate. Ha detto qualcosa. Signore, ci siamo ricordati che quel seduttore, mentre viveva ancora, disse, dopo 3 giorni risusciterò. Ci siamo ricordati, l'abbiamo riascoltato dai nastri, l'abbiamo letto nei suoi opuscoli, che lui ha detto che dopo 3 giorni risusciterà, uscirà dalla tomba, dopo 3 giorni. Ordina dunque che il sepolcro sia sicuramente custodito, che la tomba sia ben custodita. O sapete che oggi che le tombe sono le chiese. Mi seguite? Le tombe oggi sono le chiese. Quando parlo di tombe, non guardate al cimitero oggi, perché la cosa, William Branham dice, quello che è successo 2000 anni fa è l'ombra di quello che sta succedendo oggi. Il corpo è nella tomba. E che cosa hanno detto i predicatori a Pilato, il politico? I predicatori, perché la politica e la Chiesa si sono mescolati e la religione si sono mescolati. E per questo che Samsone ha detto al ragazzo giovane, portami dove ci sono i 2 pilastri, la religione e la politica. Le faccio crollare e tutto finirà lì. E Samsone si è affidato a un ragazzo giovane. E per questo che attiro sempre la vostra attenzione, ragazzi giovani, prendete questo messaggio, studiatelo. Il tempo è pieno di transizione. Niente sulla terra può sussistere. Le ricchezze passeranno, le case passeranno. Corriamo sempre dietro le cose del mondo. Avremo questo, avremo questo, avremo questo. Avremo questo, avremo questo, avremo questo. L'uomo più ricco della terra. Voglio comprare casa. Ogni volta c'è un posto qui, quando passo per andare in un paesino qui, vedo dei terreni dove hanno detto che i soldati romani hanno combattuto.
ognuno di loro aveva una casa lì. Dove sono quei soldati romani oggi? Hanno lottato, sono morti, hanno uccisi per avere queste terre. Dove sono oggi? Dove è Giulio Cesare oggi? Dove tutta questa gloria, le ricchezze di quei uomini, dove sono? Dove Alessandro Magno, di cui si parla, Branham ha detto ha vinto, ma non ha potuto vincere per la sua anima. Perché la cosa che conta di più è la tua anima. William Branham ha detto le case, le macchine, tutto quello che compriamo è per Roma. Se Roma ti vuole prendere la tua macchina, oggi te lo prende. Se Roma ti vuole prendere la tua casa, te la prende. Basta che dici ai politici di fare una legge. E la tua casa che è pagato, finito il mutuo, diventa per Roma. E tu ti trovi che non hai niente. Ti trovi sulle strade. E la tua anima dov'è? È per questo che William Branham ha detto devi stare attento a dove è diretta la tua anima. Il tuo corpo fisico è nelle mani degli empi. Ve l'ho letto tante volte nell'opuscolo. La vita eterna è come riceverla. William Branham dice il tuo corpo fisico è nelle mani degli empi e possono fare del tuo corpo fisico quello che vogliono. E vi ho detto, quando al tempo è arrivato il Covid, ti hanno detto che devi fare il vaccino, altrimenti non puoi lavorare. Tutti siete andati a fare il vaccino, no? Tutti. Tranne alcuni che hanno resistito. Tutti. Per che cosa? Per andare a mangiare il pane per questo corpo. Ma la tua anima dove è diretta? Hai mai pensato a questo? Branham ha detto il tuo corpo fisico ne possono fare tutto quello che vogliono. Hanno detto che la benzina a 2 euro, 3 euro, 4 euro, che cosa puoi fare? Se non ce la compri, parcheggi la macchina. Decidono loro. Branham ha detto il tuo corpo fisico, ve lo leggo di nuovo, nell'opuscolo la vita eterna è come riceverla. Ha detto la tua destinazione, la destinazione del tuo corpo sulla terra è nelle mani degli empi. Possono fare di ciò quello che vogliono. Vogliono iniettati dei prodotti per ucciderti, te lo fanno. L'acqua che bevi, chi te lo manda a casa? E quello che compri al supermercato, chi lo produce? Lo sai? Come mi raccontava quel fratello l'altra volta, fratello Giuliano, quando tu vai dal dentista, i prodotti che ti mettono nei denti hanno messo anche delle cose dentro per ucciderti piano piano. Tutto è lì. Ma la tua anima dove è diretta? I ragazzi, i genitori hanno lasciato tutto stare così. Noi diciamo ragazzi, leggete la Bibbia, pregate, nessuno. Ma Samsone ha detto a questo ragazzo, i ragazzi giovani, e Branham ha detto la mia fiducia la pongo sui ragazzi giovani. Ma questi ragazzi giovani che abbiamo oggi, a chi abbiamo predicato la parola, il loro cuore è portato di più sul materiale. Come faccio per questo? Come faccio per questo? Ricordatevi dell'uomo ricco. Il suo granaio era pieno, ma nella stessa notte la sua anima fu richiamata. C'era un ragazzo, Kenneth, Branham ne parla quando ha celebrato il suo funerale. Questo ragazzo giovane diceva a fratello Branham, sono qui su questo letto e ringrazio Dio perché se avessi avuto tutta la mia forza sarei là fuori con questi ragazzi qua, con la moto a fare tutti i disordini, a bere, fumare. Ma questa malattia mi ha messo qui e posso leggere la mia Bibbia e conoscere mio Dio. Dunque Dio ha un modo di trattare con ognuno di noi. Branham ha detto questo ragazzo, ho pregato per lui, ma è rimasto sempre a letto lì. Ma ogni volta che vengo lo trovo con la Bibbia che sta leggendo. Dunque,
Hanno detto, ordina dunque i predicatori sono andati dalla politica. Ordina dunque che il sepolcro sia sicuramente custodito fino al terzo giorno. Fino al terzo giorno. Dopo l'epoca di Lutero, di Wesley e i pentecostali, dobbiamo vedere che cosa succederà. Perché Giona doveva fare 3 giorni e 3 notti. E Branham ha detto dovete contare Wesley, Lutero e i pentecostali. Dopo la parola deve uscire dalla tomba. Il corpo deve uscire, i pastori non possono più... Se vedete qualcuno oggi che è ancora sotto la pressione di un pastore, non è un figlio di Dio. Se lui sente la verità, ma ha paura del suo pastore, ma se vado là per ascoltare quella verità del mio pastore, che cosa ne pensa? Allora non è un figlio di Dio, perché un aquilotto, un'aquila, quando l'aquila madre chiamava l'aquilotto, non ha manco tenuto per guardare, come si chiama, la gallina, è andata via. Ordina dunque che il sepolcro sia sicuramente custodito fino al terzo giorno, perché i suoi discepoli non vengano a rubarlo e dicano al popolo è risuscitato dai morti. Così l'ultimo inganno sarebbe peggio del primo. Pilato disse, quando predichiamo oggi la risurrezione, i fratelli ci dicono, ma i morti, le tombe, ma il cimitero, ma quello che ci fa Hollywood. William Branham ha detto, all'apertura di questi sigilli, i morti in Cristo sono risuscitati. È l'apertura dei sigilli che porta alla risurrezione, che ci aprono gli occhi. Abbiamo riconosciuto la nostra posizione. Ecco la vera risurrezione. Pilato disse loro, avete delle guardie, andate, assicurate la sorveglianza come credete. Ed essi andarono a assicurare il sepolcro, sigillando la pietra, mettendovi la guardia. Sono arrivati, hanno messo il sigillo, romano però, perché il sigillo è romano e le guardie sono romane. Il sigillo è romano e la guardia è romana. Tutti noi sappiamo oggi che Roma ha cambiato forma. Roma è passato dalla forma pagana per diventare la forma religiosa. E per questo che oggi sono i predicatori, i pastori che dicono ai fratelli no, la Odissea non è finita. No, Gesù non è ancora venuto. No, il settimo sigillo non è ancora aperto. No, le trombe non sono ancora suonate. Dobbiamo aspettare, i tuoni devono ancora essere rivelati. Elia e Mosè non sono ancora venuti. E bloccano i fratelli lì e facendoli parlare. Vedete Iran e la Russia, tutti stanno facendo la guerra, preparatevi per il rapimento. E mettono i fratelli in tribolazione. Ma non hanno conosciuto il piano della redenzione. E ogni cosa c'è un piano, fratello. William Branham dice non potete costruire una casa senza un piano. Senza un piano non potete costruire la casa. E poi se costruite la vostra casa senza seguire il piano, il proprietario vi dirà di distruggere la casa di nuovo. Perché la casa deve essere costruita secondo il piano del proprietario. E Branham dice, potete essere un muratore e dovete sapere anche fare gli angoli. Se non sapete fare gli angoli, non potete andare avanti. Capitolo 28, e poi ci fermiamo. Dopo il sabato, dunque dopo il settimo giorno, dopo la settima epoca della Chiesa, dopo il sabato, cioè dopo la settima epoca della Chiesa, verso l'alba, dunque il primo giorno della settimana, al levare del sole, è per questo che Branham ha predicato una predicazione che si chiama È il levare del sole. Non è più la notte. Shalom. Shalom è la mattina. Non si dice shalom. Tanto abbiamo la nuvola.
Se voi leggete la vostra Bibbia, la nuvola si vede di giorno. La colonna di fuoco è di notte. Di notte è la colonna di fuoco e di giorno è la nuvola. E proteggeva i figli di Israele. Perché camminavano nel deserto, no? E la nuvola le proteggeva affinché potevano avere come un rinfresco, che il sole non le colpisce forte. Dio protegge sempre il suo popolo. La notte la nuvola diventava fuoco per poter dare luce a tutti. E di giorno diventava la nuvola che le proteggeva tutti contro i raggi del sole e potevano camminare nel deserto per 40 anni. Dopo il settimo giorno, cioè dopo la settima epoca di Chiesa, dopo l'Odissea, verso l'alba, il primo giorno della settimana, sappiamo che il primo giorno della settimana ritorniamo nell'eternità, è l'ottavo giorno. E Branham ha detto, dopo la settima epoca della Chiesa, dopo la settima epoca della Chiesa, dove entriamo? Entriamo nell'eternità, dove non ci sono più numeri. Potete leggere quella citazione nella futura dimora, paragrafo 238-39. Lo possiamo leggere, la futura dimora. La futura dimora. Paragrafo 239, lo prendo così lo leggiamo. Dopo la settima epoca della Chiesa, dopo il sabato, cioè dopo la settima epoca della Chiesa, che cosa è successo? Sono andato troppo avanti, lo prendo paragrafo 239, 230, 35. Branham dice qui, paragrafo 336, e noi abbiamo vissuto attraverso tutti quei simboli qua. Abbiamo vissuto attraverso tutti quei simboli qua. Ma quando si raggiunge l'ottavo, cioè l'ottavo è il primo giorno, non c'è un ottavo giorno, perché quando si scrive l'ottavo giorno, cioè ritornate al primo giorno, perché se no sono 7, e quando diciamo l'ottavo, ritorniamo al primo. Ok? Quando ci raggiunge l'ottavo, si va avanti nell'eternità. Non si arriva tramite leggi e riti. Quando entrate nell'eternità, tutti i riti e leggi le mettiamo da parte. Si arriva tramite predestinazione. Non si entra nel regno di Dio tramite le nostre opere, riti, no, è la predestinazione. Capite? Amen. Ecco un'autentica santa convocazione, capite? E stiamo concludendo la settima epoca della Chiesa. L'epoca della Chiesa, l'epoca pentecostale, lo capite? Noi stiamo entrando in questa santa convocazione. Stiamo entrando in quella reale, autentica eternità. E per questo che Branham dirà, noi siamo da questa parte dell'eternità. Quando Branham talvolta pregava, dice, Padre, noi siamo da questa parte dell'eternità. E Branham ha detto che l'eternità e il tempo cammineranno insieme finché il tempo lascerà il posto all'eternità completa. Il tempo e l'eternità stanno camminando insieme. Il tempo è questo. E l'eternità camminano insieme, ma un giorno l'eternità prenderà il completo sopravvento sul tempo. Dove la Chiesa viene chiamata, stiamo entrando in quella reale, autentica eternità, dove la Chiesa viene chiamata, non in qualche stazione, qualche denominazione, ma nell'eternità con il suo Re eterno. Capite? Non ce l'abbiamo affatto
Nessuna tale cosa come giorni e cose simili ai tempi. Oggi noi non guardiamo i tempi. Sono i fratelli che guardano i tempi. Noi siamo fuori del tempo. Siete passati all'eternità. Da dove siete venuti? Siete passati all'eternità da dove siete venuti. Voi eravate là in primo luogo, capite? Se avete vita eterna, scendo un po', nel paragrafo 209. Ora in Efesino 1,10 viene chiamato, ora se lo state annotando, Efesino 1,10 viene chiamato non una dispensazione, non il settimo giorno, viene chiamato il compimento del tempo. E quando il compimento del tempo è giunto, cioè quando il tempo è stato completato, quando non c'è più tempo, allora si va nell'eternità, cioè quando abbiamo finito le 7 epoche della Chiesa e le 70 settimane di Daniele sono finite, entriamo nell'eternità. Nell'eternità c'è guerra? Certo che c'è guerra, fratello, ve lo dimostro. Branham dice, avremo tutte queste cose qua che stanno facendo qua oggi. Loro fanno, perché camminiamo insieme finché tutto questo passa. Tanto l'eternità non è un luogo, l'eternità è la persona di Cristo. Noi sono le tradizioni ecclesiastiche che ci hanno fatto capire che l'eternità è un luogo geografico. Ma la rivelazione della parola ci ha fatto capire che l'eternità è Cristo in noi. È la persona di Dio stesso. E per questo che la risurrezione pure non è un giorno. Ho sempre attirato la vostra attenzione su questo. Quando Maria di Magdala aveva detto a Gesù, io so che al giorno della risurrezione, Gesù ha detto no, lascia stare questa storia. No, non è il giorno, io sono la risurrezione. Dunque la risurrezione non è un giorno. È per questo che Paolo dirà, lo stesso spirito che ha risuscitato Cristo d'infra i morti, se è in voi, anche voi siete già risuscitati. Non è un giorno che verrà. E siamo già risuscitati. Siamo vivi. Quando non c'è più tempo, allora si va nell'eternità, dopo che la settima epoca della Chiesa è finita, ed è finita. L'epoca di Lutero è finita, l'epoca metodista è finita, l'epoca pentecostale è finita e adesso si va in che cosa? Eternità, non più 7, non più 3, non più altro. Essi sono nell'eternità dove non c'è tale tempo come numeri e tempi e cose del genere. Amen. Ormai lo capite ora? Dunque, dopo la settima epoca della Chiesa, verso l'alba, cioè la mattina al sorgere del sole, a Shalom, Maria Maddala e l'altra Maria andarono a vedere il sepolcro, perché il corpo era lì dentro. E sapete che da qualche parte, quando i discepoli sono sulla via di Emmaus e camminavano, hanno detto, alcune donne tra di noi sono andate al sepolcro e hanno detto che lui è risuscitato. Alcune donne, alcune chiese. Tutte le chiese non lo predicano così, ma alcune donne. Non tutte le chiese lo crederanno. Alcune chiese stanno aspettando ancora la risurrezione, stanno aspettando il rapimento, stanno aspettando il millennio. Abbiamo capito che il millennio è Cristo, abbiamo capito che la risurrezione è Cristo, abbiamo capito che la vita eterna è Cristo. Abbiamo capito che nel millennium c'è ancora il peccato. Tutto lì. Tutto. Perché una volta lo Spirito Santo è stato legato dai credi, dai dogmi. Ma ora lo Spirito Santo è stato sciolto. La rivelazione è piena. Come vi ho sempre detto, il Re Assuerus ha messo il vino a disposizione di tutti.
Cioè, e ha detto non obbligate nessuno. Chi vuole bere, beve. Se chi vuole entrare nel vino per dormire dentro, che entra per dormire dentro. Chi vuole bere un po', che beva un po'. Chi vuole solo fermarsi a leggere gli opuscoli senza no, non dovete riflettere, dobbiamo solo... William Branham ha detto studiate questo messaggio. Studiatela. Gesù ha detto ai farisei, voi investigate le scritture perché credete che in essa avete vita eterna. E noi investighiamo il messaggio perché crediamo che il messaggio in esso abbiamo la vita eterna. E sappiamo che Elia ha doppio linguaggio. È stato il messaggero di Laodicea, poi ha cambiato per diventare Cristo dopo. Allora, dopo il sabato, verso l'alba del primo giorno della settimana, Maria Maddalena e l'altra Maria andarono a vedere il sepolcro. Ed ecco si fece un gran terremoto. Prima c'è stato un grande terremoto. Ok? Ed ecco si fece un gran terremoto perché un angelo del Signore, sapete che un angelo, ora quando parliamo di angelo non vediamo più delle persone con gli ali, no? Un angelo che cosa significa secondo fratello Branham? Un messaggero. C'è un messaggero che è sceso dalla gloria. Perché, ecco si fece un gran terremoto perché un angelo del Signore è sceso dal cielo. Un angelo, un messaggero è sceso dal cielo. O sappiamo che scendere nel linguaggio divino non è come lo pensiamo noi naturalmente. Ho detto rammentiamo alcune cose di cui abbiamo già parlato. Scendere nel linguaggio umano è dall'alto verso il basso, ma nel linguaggio divino scendere che cosa significa? Significa che l'invisibile diventa visibile. E il cielo che cosa significa? Quattro sigillo Branham dice che il cielo consiste nella parola di Dio. Dunque è un angelo, un messaggero che viene con tutta l'autorità della parola, è investito con tutta l'autorità della parola di Dio. E Cristo è Dio stesso che scende. Dio già ha detto una volta che l'unica persona che può vincere Satana è Dio stesso. Perché è l'unico che lo conosce in tutte le sue tecniche. Quando Davide voleva affrontare Golia, che cosa gli ha detto Saul? Lui ha detto, guarda che tu non puoi vincere questo uomo. Lui dalla sua nascita è stato un guerriero. Dall'Eden, lui ha combattuto dalla gloria, è sceso sulla terra, è un combattente, ha vinto anche in Eden contro Dio. Branham dice che la prima disfatta di Dio, Satana ha vinto in Eden, ma Dio non si è lasciato fare. È un grande combattente, guarda Davide che non lo puoi vincere. E Davide ha detto, no, non ti preoccupare. Non è Davide che combatteva quella battaglia, ma è l'unzione che ha ricevuto. È l'olio che ha ricevuto, è lo Spirito Santo che ha combattuto. Perché è l'unico che può vincere Satana. E oggi noi vinciamo perché Cristo è in noi e conosciamo tutte le tattiche del nemico. Un angelo è sceso dalla gloria, un messaggero potente. Voi vi ricordate Apocalisse 20? Un angelo è sceso con la catena in mano. Un angelo è un messaggero, con tutta l'autorità della parola. Non abbiamo tempo di leggere, dove Paolo dice che quei 7 messaggeri avevano tutta l'autorità, investito della potenza della parola. Non so se lo trovo qui nelle 7 epoche, nell'epoca di Efeso, dove fratello Branham parla dei messaggeri, come Dio li ha scelti, come li ha mandati, come avevano tutta l'autorità. Branham dice qui, paragrafo 75 delle 7 epoche. Ok, eccolo lì, con le 7 stelle nella sua mano destra. La mano o il braccio destro significa la potenza e autorità di Dio. Salmo 44:3. Infatti, non fu con la loro spada che conquistarono il paese,
né fu il loro braccio che li salvò, ma fu la tua destra. Il tuo braccio è la luce del tuo volto, perché tu li graviti. In quella potenza della mano destra sono 7 stelle, le quali, secondo Apocalisse 1:20, sono i 7 messaggeri della Chiesa. Questo significa che dietro ai suoi messaggeri di ogni epoca v'è la vera potenza e autorità di Dio. Dietro il messaggero c'è tutta l'autorità di Dio, tutta l'autorità della parola, il cielo, perché sono venuti dal cielo, il cielo consiste nella parola. E Branham dice, questo significa che dietro ai suoi messaggeri di ogni epoca v'è la vera potenza e autorità di Dio. Essi agiscono infuocati dalla potenza dello Spirito Santo e con la parola. Dunque, è un angelo che è sceso dal cielo con tutta la potenza di Dio. E che cosa ha fatto? Ha tagliato il sigillo, perché prima di togliere la roccia doveva togliere il sigillo romano, perché Roma aveva messo il suo sigillo. Prima doveva far partire la guardia romana, i predicatori che sono lì sulla tomba, per tenere i fratelli sempre nella chiesa lì, per tenere i morti. E vi ho sempre ricordato che da qualche parte Paolo ha detto, risvegliatevi, voi che siete in mezzo ai morti. Allora quell'angelo è venuto per tirare fuori il corpo di Cristo dalle tombe, dalle chiese. Dice, ed ecco si fece un gran terremoto, perché un angelo del Signore, sceso dal cielo, si accostò, rotolò la pietra e vi sedette sopra. Ha tolto la pietra, ha rotto prima il sigillo romano, le guardie romane, i predicatori denominazionali, tutti sono fuggiti. Ho detto che le guardie romane hanno cambiato forma oggi, perché prima i predicatori sono stati mandati per tenervi sotto. Dovete rimanere lì, non dovete uscire. E notate che quei predicatori là vi diranno sempre che gli altri sono falsi. Si accostò e rotolò la pietra e vi sedette sopra. Il suo aspetto era come di folgore e la sua veste bianca come neve. Andate a vedere l'angelo d'Apocalisse 1. E per lo spavento che ne ebbero, le guardie tremarono e rimasero come morte. Hanno avuto paura anche le guardie. Le guardie romane hanno cominciato a tremare. Ma prima di arrivare lì, voglio vedere che quando Gesù era morto e l'hanno messo nella tomba, c'era pace sulla terra, hanno detto no. Ma Gesù là non sta riposando, è andato per dare fastidio là in inferno. Perché la Bibbia dice che è andato nei regni, là all'inferno, per predicare anche all'inferno. È per questo che predichiamo oggi oppure all'inferno. Gesù è andato all'inferno, lo sapete, vero? Prendiamo, lo leggiamo nel libro di Pietro. Primo Pietro, vediamo un po', poi mi fermerò perché so che Primo Pietro. E Branham dice che il ministero deve essere lo stesso, il ministero non cambia. Primo Pietro, capitolo 3, versetto 19. Leggiamo dal versetto 18. Anche Cristo ha salvato una volta per i peccati, lui giusto per gli ingiusti, per condursi a Dio. Fu messo a morte quanto alla carne. Quanto alla carne è stato ucciso, ma reso vivente quanto allo spirito, e in esso, e nello spirito, in esso, andò anche a predicare agli spiriti trattenuti in carcere, che una volta furono ribelli quando la pazienza di Dio aspettava al tempo di Noè, mentre si preparava l'arca nella quale poche anime, cioè 8, furono salvate attraverso l'acqua. Dunque Gesù è andato a predicare all'inferno e oggi pure noi predichiamo. Branham l'ha iniziato, ora noi siamo la continuità,
predichiamo anche in inferno alle anime che sono persi, che sono nelle chiese. Dunque, quando le donne sono arrivate al sepolcro, hanno visto che un angelo ha detto, l'angelo ha tirato fuori Gesù dalle tombe, il corpo fuori dalle tombe. Il corpo di Gesù, cioè la chiesa, la sposa, deve uscire dalle tombe. E le guardie che devono tenervi sotto, là sotto, non dovete uscire, dovete rimanere qui, non uscite di qua. Allora la potenza del settimo sigillo ha dato degli ali a alcuni che sono nella sposa e sono usciti. Hanno detto no, non abbiamo più paura. Possiamo volare. Possiamo andare. E sono usciti dalle tombe. Sono risuscitati. I loro occhi furono aperti e hanno riconosciuto la verità. E sono usciti dal gioco dei predicatori romani. Ma che cosa è successo dopo? Ma l'angelo si rivolse e quelle donne dopo sono andate a annunciare ai suoi discepoli che Gesù è risuscitato. Voglio leggere il versetto 11. Mentre quelle andavano, alcuni della guardia vennero in città e riferirono ai capi dei sacerdoti tutte le cose che erano avvenute. Alcuni predicatori hanno visto la cosa che Gesù è risuscitato, e sono venuti a dirlo. Ma che cosa hanno fatto i predicatori che cosa hanno detto i capi a quei predicatori là? Essi radunatisi con gli anziani e tenuto consiglio diedero una forte somma di denaro. Queste cose qua avvengono oggi. Vi danno soldi per ignorare il fratello Branham, per ignorare gli opuscoli, per ignorare la rivelazione. Viviamo le stesse cose oggi, per popolarità e per denaro. Non vogliono che la cosa vera sia predicata. Vi ricordate a Efeso, quell'uomo che combatteva Paolo perché non riusciva più a vendere le sue statue di Diana, perché non riusciva più a fare soldi, ha detto di mettere Paolo in prigione. È la stessa cosa oggi. E come vi mettono in prigione oggi? Andando a dire che quel fratello la predica falsa dottrina, quello è falso, quello ha fatto questo, ha rubato qua, ha fatto questo, buttando fango su di voi in modo che la gente non vi considera più. Ecco. E che cosa hanno fatto? Radunatisi con gli anziani e tenuto consiglio, hanno dato diedero una forte somma di denaro ai soldati dicendo: dite così, i suoi discepoli sono venuti di notte e lo hanno rubato mentre dormivamo. Ma una vera guardia non può andare che dormiva. Dunque, e se mai questo viene alle orecchie del governatore, noi lo persuaderemo e visto. Dunque è la religione ora che comanda la politica. Hanno detto, non vi preoccupate, noi diremo al governatore e lui non vi farà, andate solo a dire che sono i suoi discepoli che sono venuti di notte per rubarlo. Invece di dire che è l'angelo potente, l'angelo del settimo sigillo, William Marion Branham che ci ha aperto gli occhi. No, non predicate così. Non dovete predicarlo. Vi ho già detto che l'angelo, l'agnello che Giovanni ha visto, Giovanni non ci ha detto che ha detto un agnello come se fosse immolato. Uno che somiglia al figlio dell'uomo. E Branham ha detto uno che somiglia al figlio dell'uomo non era Gesù, era la sposa. E William Branham ha detto, non c'è nessuna scrittura nel Nuovo Testamento che Gesù deve adempiere. Tutte le promesse del Nuovo Testamento le deve adempiere la sposa. E Dio, in mezzo agli individui, ha preso un individuo per fare tutto tramite lui, perché Dio lavora per rappresentazione. Che Dio vi benedica. Assomiglialo ed ascolta
Padre Celeste, 2000 anni fa sono successe queste cose che noi leggiamo nella parola, ma tramite l'apertura della parola oggi, il settimo sigillo, viviamo nella realtà di tutte queste cose qua, Padre. Ti ringraziamo per l'apertura delle scritture, perché ci è stato detto che tu hai aperto i loro occhi e hai fatto sì che potevano capire le scritture. E oggi, Padre, possiamo dire che capiamo le cose, vediamo le cose e possiamo lodarti e glorificare il tuo santo nome. Lasciamo, Padre, il resto del tempo nelle tue mani. Cammina con noi nel nome di Gesù Cristo. Amen.